signore quando la prateria è fredda quando nei casolari in rovina si sono spenti i rintocchi dell'angelus sulla natura spoglia di fiori fa calare dal gran cielo i corvi cari ed amati chiara bizzarra dalle grida roche il vento freddo minaccia i vostri nidi voi lungo i fiumi ingialliti nei sentieri degli antichi calvari sopra i fossati e sulle tame disperdetevi e radunatevi a migliaia sui campi di francia dove dormono i morti di ieri volteggiate quando verrà l'inverno affinché il passante possa ricordare si dunque il banditore del dovere o mio nero uccello di morte voi però santi del cielo in cima alla quercia antenna spersa nella sera incantata lasciate le capinere di maggio per chi in fondo al bosco è incatenato nell'erba da cui più non si sfugge a una sconfitta che non ha domani